di Alessandro Corazza Senza ti Com'è freddo l'estasera, senza ti All'anzò os blisca pian, pianino, sotto al barbuzzo Senza sentir tirare Eppure non ha mancato niente Al piumino, al piumondo, al cusino Non senti il tuo passo Non senti alcun gnocchino, alcun scherlino Della porta dell'armare di Cassino dell'uomo Niente La silenzio Com'è freddo l'estasera E manca E manca il tuo respiri Non senti alcun gnocchino Con calcino Cazzo calda carne e osso Fin Il tuo brodo E calda al fiè Necessari a farmi uscire Di Alessandro Corazza Senza di te Traduzione Com'è freddo il letto stasera Senza di te Il lenzuolo scivola via Pian pianino Sotto il mento Senza sentir tirare Eppure non mi manca niente Il piumino, il piumone, il cuscino Non si sentono i tuoi passi Non si sente neanche uno scricchiolio Neanche un piccolo cigolio Delle porte dell'aravadio Nei cassetti del comò Niente È silenzio Come freddo il letto stamattina Manca Manca il tuo respiro Girata in fianco Quel cauduccio Che ti riscalda carne e ossa Fino al midollo E che ti dà coraggio Necessario Ad arrivare alla scena Sous-titrage Société Radio ile